Una festa sui prati, una bella compagnia, panini, vino e un sacco di risate, e luminosi sguardi di ragazze innamorate. Ma che bella giornata, siamo tutti buoni amici, ma chi lo sa perché domani questo sguocci. Vorrei sapere perché domani ci dobbiamo odiare, incomincia la gara, la battaglia del denaro, non c'è più tempo né per ridere né per amare, chi vuol vincere deve saper lottare. Allora nico un copo a te, con la sedia di un'amnata, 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 estrada la, ya, la sedia di un'amnata, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.